Stasera è il momento di ascoltare un'amica che si chiama Raffaella Calicci. Raffaella, sta tremando? Sì. Perché? Un po' d'emozione. Un po' d'emozione, l'emozione da poco. Senti, stasera ascoltiamo una canzone che si chiama, tratta da questo cd, Clara. Vuol dire qualcosa? Sì, Clara l'ha scritta Lucia, le parole sono di Lucia Capecchi che avete visto qui sul palco. No, aspettiamo ad applaudire dopo magari, perché sei brutta poi, ormai l'applauso se l'è preso, non ho capito? È vero. È vero. Sei pronta? Sì. Raffaella Calicci, Clara. Grazie. Quanto tempo è già passato e tu sei accanto a me, nei ricordi e negli affetti, e mi parlano di te. Io ripenso ai nostri giochi, alle urla, all'allegria, alle vaule truccate, spettinate, date via. Poi quel giorno, un maledetto, chiedo a me, ti porto via, io chiuso in un cassetto. La speranza e l'allegria, in quei giorni in bianco e nero, dove l'odio sale su. Ero triste e disperata, perché tu non c'eri più. Ma una notte nei miei sogni, eri bella più che mai. Una bimba così dolce, dimmi che ritornerai. E mi hai detto, mamma, ascolta, tu non piangerebbe perché. Una vita tutta nuova, sta triscendo dentro te. Quando poi mi sono svegliata, ti ho sentita ancora lì. Con la voce consumata, ti ho chiamata, vieni qui. Ora appunto quella notte, io sorrido e so perché. Una vita tutta nuova, sta crescendo dentro me. Ora adesso ho dodici anni, mi assomiglia tutta a te. Ho riaperto quel cassetto, e lo devo solo a te. Ma la bimba che non ho, ma che vive dentro me. Io non riuscirò a scordarla perché è me. Grazie. grazie Raffaella Calisci Clara dal CD Una Sera da Leoni grazie brava posso fare l'auguri alla mia mamma oggi è il compleanno della mia mamma è a casa che ci guarda certo ma come possiamo legarti grazie Raffaella grazie a voi ciao